Andiamo! Non andate troppo vicino se no! Me la mangia lui! Non pulire solo quelli che fai te, devi pulire anche gli altri! Bravo, bello! E avanti! Olcifo pulisce solo i sassi che fa lui! Quelli grossi e quegli altri non li pulisce, fa solo quelli che ha fatto lui in moto e basta! E' asciutta, ti ho detto che non ne arriva, arriva poca, arriva poca benza! Guarda cosa c'è, c'è il carburatore infestato! E' asciutta la candela, vuoi guardare anche a me! Perché quello lì sembra quasi che la ributta indietro a posto di buttarla fuori! No, la pulpetta è nascita!